Avanti, opera E smettile di gridare che non è niente Continua pure, pancio, svelto Lo ripeteremo in sesto, vero? E lui sarà contento di raccontarci la storia della sua vita Una storia abominevole di crimini e di delitti Non voglio ascoltarla, mi allontanerò Ma io adoro le memorie autobiografiche Lo starò a sentire avidamente Voglio sperare che la nostra parola di cittadini per bene Valga molto di più delle menzogne di un criminale No, Tumblr Per me la solita bibita di sciroppo di lamponi Bravo, pancio, l'hai acchiappato Ci sa fare come un vero dottore Ma questo è oro Oro? Oro! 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 Prendi il contello, ok? Oro! Tiratevi indietro! Indietro! Oro! Oro!